Ciao a tutti e ben ritrovati sul canale. Preparatevi a una lunga immersione nel dietro le quinte di una vicenda che, di primo acchito, poteva sembrare soltanto un tenero video notturno, e invece, come spesso accade quando si parla di volti noti, nasconde molto di più. Oggi vi porto nel micromondo di Mahsine Merabet e Cenk Torun, due protagonisti amatissimi della serie Esaret, la cui vita privata è stata travolta da supposizioni, silenzi strategici e minuscoli indizi che valgono più di 1000 comunicati stampa. Un video nato per caso, o forse no. Tutto comincia in una sera qualunque, con Mahsine che decide di pubblicare sulle sue stories una sessione di allenamento all'aperto. Il campo da basket è illuminato da luci soffuse, l'aria sembra frizzante e l'attrice, in tenuta sportiva, si allena con serietà quasi meditativa. A un certo punto, spunta un piccolo intruso. Un gatto soriano, curioso e fiducioso, attraversa il campo per andare a strofinarsi sulle sue caviglie. È un frammento di spontaneità che conquista in pochi minuti migliaia di like. Eppure, bastano pochi fotogrammi per innescare un effetto domino tra fan e giornalisti. Sullo sfondo, posata su una panchina metallica, si intravede una felpa grigio antracite arrotolata con disinvoltura. Chi conosce bene il guardaroba di Cenk Torun sa che quel capo, un modello limitato di un brand sportivo turco, compare spesso nelle sue dirette Instagram. Da qui la domanda inevitabile: Cenk era lì? E se c'era, significa che la rottura vociferata era soltanto fumo negli occhi? Flashback: perché si parlava di crisi? Per capire la portata di quella felpa, dobbiamo fare un passo indietro. Da circa un mese le riviste di spettacolo insinuavano che i due si fossero allontanati, niente post insieme. Interviste in cui Mahsine accennava a una fase di riscoperta personale, comparsate di Cenk a eventi mondani rigorosamente in solitaria. Ai più attenti non era sfuggito un dettaglio ulteriore. La sparizione delle loro foto di coppia fissate in alto sui profili social. Il pettegolezzo si alimentava da sé, complici alcune testate pronte a giurare che le loro agende lavorative fossero diventate incompatibili. Lei, impegnata su un set cinematografico d'autore, lui, incastrato tra il rinnovo di Esaret e la preparazione di uno spettacolo teatrale. Tempo di qualità insieme? Praticamente zero, sostenevano gli insiders. Il tennis come linguaggio segreto. Prima che scoppiasse l'ipotetica crisi, i fan avevano notato una curiosa convergenza sportiva. Mahsine aveva cominciato a postare brevi clip in cui imparava a giocare a tennis, disciplina che Cenk descrive come il suo rifugio mentale. Bastava incrociare orari e location dei loro training per scoprire che spesso si allenavano nello stesso circolo privato, a porte chiuse. Molti hanno interpretato quell'improvvisa passione dell'attrice come un atto di condivisione, un modo per creare nuovi spazi comuni in un quotidiano saturo di copioni, ciacche e conferenze stampa. Non è la prima volta che l'amore si traduce nell'apprendere l'hobby dell'altro, in questo caso, però, l'hobby è diventato pure una pista investigativa. Quando Mahsine ha continuato gli allenamenti anche durante il presunto periodo di silenzio, alcuni hanno ipotizzato che fosse un modo per tenere vivo il legame, seppure lontano dai riflettori. Il linguaggio degli indizi visivi. Torniamo alla famosa clip con il gatto. Su Twitter esplode l'hashtag cancelletto Felpagate, utenti che zoomano, fanno screenshot, confrontano la tonalità di grigio con vecchie storie di Cenk, analizzano persino il ricamo del logo. Nel giro di 24 ore, la narrativa si rovescia, da coppia in bilico a coppia segretamente riunita. Non mancano i complottisti che vedono nella pubblicazione un calcolo preciso. Un modo soft per zittire i rumors senza concedere interviste né rilasciare dichiarazioni ufficiali. Altri, invece, la considerano una piccola svista. Mahsine, abituata a curare nei minimi dettagli ciò che rende pubblico, avrebbe caricato quella storia con la leggerezza di chi crede che, in un'inquadratura notturna, nessuno noterà una felpa sullo sfondo. L'esito, in ogni caso, è un vortice di articoli, reaction video e thread dai titoli sensazionalistici. Le opinioni degli addetti ai lavori. Un membro del team di produzione del nuovo film di Mahsine, interrogato in forma anonima, ha rivelato che Cenk fa spesso capolino sul set, non disturba, resta dietro il monitor, saluta tutti con educazione e attende che lei finisca la scena.
È il primo a farle avere una bottiglietta d'acqua o un plaid se cala la temperatura. Tutto questo, pur non avendo alcun ruolo ufficiale nella lavorazione. Un comportamento interpretato dalla troupe come una prova di sostegno incondizionato. Dall'altra parte, fonti vicine a Cenk raccontano che l'attore avrebbe rifiutato 2 proposte di fiction per non allontanarsi troppo dal luogo delle riprese di lei. Un gesto che stride con la narrativa della coppia sul punto di scoppiare e avvalora l'ipotesi di una relazione in piena salute, semplicemente vissuta con maggiore discrezione. Quando il silenzio vale oro. Perché, allora, non pubblicare un semplice post di smentita? Chi conosce Massine Merabet sa che l'attrice ha costruito la propria immagine sul controllo della privacy, concede poche interviste personali e preferisce che a parlare siano i suoi ruoli. Cenk Torun, dal canto suo, ha sempre dichiarato di non sentirsi a suo agio con i gossip e di voler essere ricordato per il lavoro, non per i titoli scandalistici. Il risultato è una strategia muta, fatta di indizi, presenze fugaci, abiti dimenticati nell'inquadratura. Un linguaggio non verbale che permette di rassicurare i fan più affezionati senza alimentare il chiacchiericcio dei tabloid. Il valore dei piccoli gesti. La storia della felpa grigia e del gatto randagio, a ben vedere, racconta qualcosa di molto semplice. In un'epoca di oversharing, 2 personaggi pubblici hanno scelto la via dei dettagli minimi per proteggere ciò che conta davvero. Forse non sapremo mai se quel video è stato una furbata studiata o un attimo di distrazione. Ma poco importa. Quello che resta è l'immagine di una coppia che continua a sostenersi, a ritagliarsi momenti di normalità fra allenamenti notturni, risate complici e micetti curiosi. Ed è proprio questa normalità, paradossalmente rara per chi vive sotto i riflettori, a rendere la loro relazione speciale agli occhi del pubblico. Una normalità fatta di sport condiviso, di backstage silenziosi, di una felpa dimenticata che diventa notizia e di un amore che, con o senza conferme ufficiali, continua a far battere il cuore di chi li segue. Grazie per essere rimasti con me fino alla fine di questo lungo racconto. Se vi piacciono queste analisi approfondite dei retroscena delle star, iscrivetevi al canale, attivate la campanella e lasciate un commento. Secondo voi, la felpa è stata un caso o un messaggio in codice? Alla prossima puntata!